Juan Bonetti, io ho bisogno che tu mi dica il tuo nome, cognome, luogo, data di nascita, paternità e residenza se vuoi, in due modi diversi. La prima volta ti trovi ad un posto di frontiera, stai lasciando tua moglie che è laggiù sulla banchina, vorresti salutarla, piangere con lei, sei costretto a declinarci le tue generalità. La seconda volta la stessa situazione, ma a questo punto noi ti costringiamo a dire i tuoi dati, quindi la prima volta piangi, la seconda volta sei incazzato. Da questo momento. Juan Dario Bonetti, nato il 16971, Buenos Aires, Argentina, padre Felice Bonetti. Juan Dario Bonetti, nato il 16971, Buenos Aires, Argentina, 16, residente ad Avellino, padre Felice Bonetti. Ligorio Leonardo, nato a Manduria, 41170, via Magna Grecia, figlio di Pietro Ligorio. Mi chiamo io, Adriva, nato a Catania, 26190. Mi chiamo Adriva, nato a Catania, residente ad Avellino, via Giovanni Marcia, numero 12. Rosario Majorana, nato a Palermo, il 21170, residente a Milano, in via Montepelice, numero 6. Oddio!